Una mattina mi sono svegliato e ho trovato una cicala in bocca. Una cicala viva ha iniziato a gridare il cinguettio, cinguettio proprio dentro la mia bocca, e il suono era così forte che mi ha svegliato. Ero così sorpreso che l'ho morso accidentalmente e mi sono sentito la bocca sabbiosa, piena di un odore simile a quello di un insetto. Dopodiché, sentivo un ronzio nelle orecchie tutto il giorno che non voleva andarsene. Il mio gatto aveva catturato la cicala e ha cercato di mostrarmelo, ma poiché non mi sono svegliato, sembra che mi abbia messo la cicala in bocca. Il mio gatto sta diventando davvero bravo a cacciare, il che è impressionante. Ma spero davvero che non si ripeta una cosa del genere. E poi, la settimana successiva, c'era un passero accanto al mio cuscino, cosa che mi spaventò. Se mi fossi svegliato un po' più tardi, forse anche quel passerotto sarebbe finito nella mia bocca. Da allora, ho deciso di provare a svegliarmi il più presto possibile la mattina,